mmmm ah mamma mia che notte d'accia oggi allora mamma mia mamma mia sto proprio a pezzi oggi ehhh laviamoci un attimo ah sto un po' meglio mamma mia mamma mia ragazzi ahhh ho la schiena incriccata vediamo un po' che mamma mia allora ho pure fame vediamo un po' che cosa abbiamo dentro qualche cassetto popcorn ah riscaldiamoci un po' di latte va benissimo latte caldo cereali abbiamo i cereali no non abbiamo i cereali vediamo un po' qui niente in frigo no vabbè in frigo non mi vado di mangiare niente però eccoli qua i cereali finalmente ragazzi ehm ehm mangiamo un po' di roba ah buono latte caldo mamma mia anche la gula mi fa male incredibile devo andare a fare una doccia calda ahhh ok molto molto meglio di prima bene allora andiamo a vedere un po' fuori la giornata com'è oh si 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 assolutamente una bella giornata con pieno sole buona però oggi mi dedico un pochino alla cura del mio corpo perchè sono distrutto ho passato una settimana di lavoro infernale quindi facciamoci una bella doccetta bene bene aspettiamo che l'acqua diventi calda aspettiamo che l'acqua diventi calda ok spegniamo e mettiamoci nell'acqua ahhh bella il band di calda ci voleva Grazie a tutti. Ok. Basta così. Andiamo un attimo al bagno. Ok. Ora c'è... Bene, nemmeno flori. Vedere se mi sono arrivati pacchi nuovi. No. Nulla da fare. È vuoto. Allora. Vediamo se in frigo c'è qualcosa da mangiare e stuzzicare al volo. Ma sì, un bel succo di frutta non ci fa. Bene, bene. E ora ci vuole proprio una bella suonata di pianoforte. Allora... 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 Ok Bene, oggi è una giornata noiosa Domani andiamo a fare un po' di compere natalizie Perché voglio mettere Voglio un po' addobbare la casa L'ho lasciata un po' trascurata ultimamente Oh ma ecco che cos'è tutto questo È freddo Veniva da fuori Allora Beh qua è tutto ordinato E niente Andiamo un po' fuori A prendere un po' d'aria fresca Visto che non fa mai male Ah devo invitare i miei amici Devo invitare i miei amici Perché Tanto qui con questa nuova vila Che mi sono fatto Anche qui che zebo la sera Una bella bistecca alla braccia Ah Golduria massima Eh sì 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 E ora purtroppo ci dobbiamo mettere a lavare casa Mamma mia Mamma mia Eh sì Laviamo un po' casa Tutta sporca qua Ah si è fatta una certa ora Il sole ormai è tramontato E la notte sta avvenendo Questa pecora stufa sempre le scatole Ogni mattina ho il gallo fisso Quindi andiamo a riposarci un po' Domani compere natalizie E abbelliamo un pochino questa casa che mi sembra monotona Visto che siamo in periodo natalizio Spegniamo le luci Mi sembra un po' le pinesse Perché non si sa mai Lasciamo solo una aperta Per la mattina Se no non vedo niente Anche qui spegniamo la luce Ok Ora Andiamo un po' a letto